Soccorso in mare, polizia marittima, controllo e vigilanza dell'area marina protetta sono i compiti dei militari che operano nel circondario marittimo di Santa Margherita Ligure, che ha un nuovo comandante, il tenente di vascello Donato Florio, nato nel 1993 a Taranto. Ha frequentato l'Accademia Militare di Livorno, è laureato in Scienze del Governo e dell'Amministrazione del Mare e in Giurisprudenza. Ha prestato servizio alla Capitaneria di Genova, a Lampedusa e in ultimo come consigliere per gli affari marittimi e portuali a Genova dell'ufficio del Ministero dei Trasporti e delle Infrastrutture. L'obiettivo è quello di consolidare appunto la posizione dell'autorità marittima in queste realtà dove è necessario appunto garantire in questi contesti molto delicati, ambientali, turistici, una regolamentazione appunto di quelle che sono tutte le attività, quindi parlo della sicurezza della navigazione, la tutela ambientale, soprattutto quindi diciamo, questi sono gli aspetti principali da tutelare in un ecosistema così delicato. È opportuno l'autorità marittima che regoli la fruizione per tutti gli utenti del mare. Lunedì mattina si è svolta la cerimonia di avvicendamento con il suo predecessore Salvatore Amenta. In 2 anni sotto il suo comando sono state fatte 80 missioni di ricerca e soccorso con 107 persone aiutate, 7.000 controlli, 21 notizie di reato inviate alla procura e 29 sequestri amministrativi. Adesso Amenta andrà al porto commerciale il Gioia Tauro, al suo successore pochi consigli ma chiari. Ho detto di custodire i valori che mi hanno caratterizzato, di continuare nel percorso che abbiamo iniziato, sono sicuro che saprà ben fare per raggiungere nuovi e più importanti traguardi. L'ufficio di Guardia Costiera di Santa Margherita ha al servizio 64 militari e ha giurisdizione su tutti i comuni da Portofino a Moneglia. Come dicevamo, uno dei principali impegni è quello legato alla tutela ambientale, in particolare per quanto riguarda l'area marina protetta di Portofino. Naturalmente il mare è la nostra principale risorsa e noi abbiamo l'obbligo di difenderlo e di proteggerlo, e questo lo cerchiamo di fare insieme alla Capitaneria di Porto e siamo sicuri che nei prossimi anni riusciremo a fare sempre di più da questo punto di vista.